Manchi, taci, parli muto, silenzi assordanti, circuito l'incavo del ricercarti, come preghiera agurante di un rinnovato risveglio. Ora, solo morenti tormenti, note di una bibliografia morale, incercabile, insaccibile, una licenza amata, espressione che di te si freggia, t'accolgo nell'insanato spirito, che purga nelle desolazioni, come pena, come orma amara d'uno stilicidio di parquet, domande e posteri giorni, assiepati su una tregua noigenta, piedi, acri di ferite, calcagni dal sangue in fausto, chiamagli alla sabbia di tracce piangenti. La passai, t'accorgesti, mi biasi maschi, esausta, io, forma cerrima di effimere dolenze, corsi, naufragante d'affalme, nuotai nel soffocato dolore, battezzata all'ogoro pianto, mi sorrissi claudicante, cosciente d'amarti tanto.